C'è la volante C'è la volante Aspetta, accosto Qualche problema, agenti? Sì, dobbiamo ispezionare il veicolo Che cosa trasportate? Noi faremo un po' di fretta Questi dovrebbero tornare dopo per un controllo Senta, signorini, innanzitutto chiuda quel sipario rosso E poi, per favore, aprendo il porto Grazie Ah, allora è vero che le stavate guardando le tette Sì, no, se anche il culo Se siete sedute dentro come faccio le sedute? No, ma si vergogna Ma guarda che noi lo sappiamo come fate Che fermate apposta le belle ragazze No, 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 che sto dicendo? Guarda che alla guida c'era lei, eh Cavone Guardatevi anche i rossi, una bella ragazza Portatela bene, è simpatica No, scusate che vuoi dire? Guarda che anch'io c'ho il mio piccolo pubblico Basta, basta, anzi scendete, forza scendete tutti e due Su e aprivi lo sportellone No, no No, come no No, noi non scendiamo Scusi, lei prima ci ferma apposta per molestarci E per guardarci insistentemente Culo e tette Eh, e poi adesso vuole perquisire il furgone Senza un mandato Allora sai che facciamo, agente? Che facciamo? Che facciamo? Noi adesso Aspetta bene che facciamo Noi... La denunciamo? Eh sì Ah, non la denunciamo Non la denunciamo Però in cambio E non la stiamo usata in ufficio Eh, però noi ce la... Ce la... Ce la andiamo Via Andiamo Ha capito Avete visto? Tio Ros, ci sta la volante Sta la volante, Ros, va bene Vai Ci penso io Buongiorno, agente Buongiorno C'è qualche problema? No, dobbiamo semplicemente ispezionare il veicolo Che cosa trasportate? Ah, guardi Noi saremo un pochino di fretta Però se vuole ci mettiamo d'accordo Torniamo dopo Senta, signorena Innanzitutto più da così pari Eh, grazie E poi apritemi lo sportelone Ah, quindi è vero che le stava guardando le tette? Eh sì, anche il culo, eh Sì, certo Ma se siete stati dentro Scusi Ah, ma io lo so come fate voi Fermate le belle ragazze Dovete venire il cognato No, no, ti sta dicendo Eh, signorina Alla guida c'era lei Quindi La bella ragazza È arrivata tu Eh? Che cafone Ma guarda Guarda che anche lei è una bella ragazza È simpaticissima No, scusa Ho capito bene? Guarda che anch'io Il mio pubblico, eh Basta, signorina Basta Ok? Basta Anzi, scendete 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 e aprite lo sportellone Forza Su Andiamo Ah, no, eh Però Prima ci fermate Ci opportunate Per guardarci i tette Il culo E ora senza un mandato Vorreste perquisirci? No, no Così non si fa Ora sai che facciamo? Che facciamo? Invece di denunciarvi Per molesti E abuso di potere Andremo dritto Ok? Ok Tutto chiaro? Avanti ragazze Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti